non ti scordar di me. La vita mia legata a te. La musica era sempre importante per me. I miei genitori mi dicevano sempre: Maria, smettila, smetti a praticare, suoni sempre, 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 troppo, basta. Io t'amo sempre più, nel sogno mio rimani tu. Grazie al suo eccezionale talento canoro, Maria è diventata la voce degli italiani della California. E non c'è occasione in cui non venga invitata a cantare. Ho cantato in fronte al presidente Pertini, al presidente Napolitano e in questi ultimi anni è venuto anche il presidente Mattarella. Ho cantato anche a Washington DC in fronte al presidente Clinton. Avevo 16 mesi, la mamma mi cantava una canzone dandomi la pappa. A un certo punto c'era una parte che lei che si doveva dire ba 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 e io a 16 mesi ho cantato quelle note lì. Allora lei è rimasta sorpresa e dopo poco tempo dopo ho incominciato a cantare. Ho studiato al conservatorio a San Francisco. Penso che il Signore mi ha dato un dono, questo qui è il mio dono e la mia responsabilità di dare indietro questo dono alle altre persone che ascoltano. Sono felice anche quando canto per i funerali, una cosa che sembra strana, però mi fa tanto piacere perché porto pace alle famiglie, canto l'Ave Maria. E quello lì mi dà tanta soddisfazione. Il mio padre è arrivato qui nei primi 10 anni del secolo passato, è venuto da Agliano d'Asti nell'Astigiano. Siamo arrivati qui a San Matteo del 1985, quando è scoppiato Silicon Valley, il prezzo delle case si sono aumentati molto molto, però noi siamo diventati la culla del futuro. Non era così, adesso c'è tanto traffico, stanno costruendo tanti appartamenti, tante villette, perché ci sono così tante persone e la vita non è calma come prima, però è un prezzo che si deve pagare per avere tutti questi doni della scienza. Sono un ex presidente del San Francisco Italian Heritage, noi siamo quelli che fanno la parata una volta all'anno per la festa di Colombo. Ho lavorato sempre come un'assistente amministrativa, però ho la musica nel cuore. Adesso vorrei cantare una canzone americana che ha molto significato per me. La canzone si chiama Somewhere Over the Rainbow e questa canzone dice: se gli uccellini possono volare in alto, anch'io posso volare in alto. Sì, nei miei sogni e nella vita vorrei volare. Anche quando ero piccolino pensavo di poter volare. Volevo fare dei salti sopra delle scale, ma sempre con la paura che mi facevo male non l'ho fatto. Ho cantato l'inno americano per le nostre squadre di baseball, i Giants di San Francisco, e sono stata intervistata. Un paio di giorni dopo mi ha chiamato un mio cugino e mi aveva detto: senti, sai, ho visto il tuo nome nella Gazzetta dello Sport. Allora, in onore di tutti gli italiani, il nostro inno di Mameli.